Mi tuffo verso i soldi come un doppio carpiato Siamo tornati su Stand of Multiplayer Andiamo Ok, andiamo a giocare, facciamo una battaglia tra... Facciamo la cattura della bandiera o un team lead match Non ho fatto un team lead match normale Ah, così, facciamo qualcosa Io vado... Dove andare più forza lì Volevo andare con gli attaccanti Cosa cazzo vuoi fare? No, ma muori te, tua madre, puttana Vogliono la guerra, eh? Questi qui, eh? Volete la guerra? Vi do la guerra per davvero Ercasio, Ercasio Vediamo la nostra amata pistola come nello scorso video Sei la pistola nostra come nello scorso video Che hit shot No, vabbè Avevo anche più capito Secondo me è anche un altro che sta registrando Mentre stiamo registrando noi Ma davvero un'ora che ammasso Ti ammasso Questo coi è un cazzo No Finito il match Ok ragazzi Prima di chiudere il video Andremo ad aprire una cassa Via Buono Vediamo quanto si può vendere 10 dollari Quindi ragazzi Questo è tutto E noi ci vediamo nel prossimo video Bella ragazzi Si sta fumando un gelato Star fumando un gelato Sta fumando un blan così grande Pensavi che fosse un gelato Al pistacchio Non chiamo Bebby a cuore congelato Non sono fresco ma aghiacciato Come un campo d'50 Oggi sul gaccio Lei è strafiga ma scassa il cazzo L'ho portata fuori a prendersi un gelato Scopato sia lei che l'amica Hanno preso 5k a testa su questo Come ce la taglio ho diverse opzioni Quando vado dal mio fornitore Apponto soldi con un posto rotto Rolex sopra il mio posto Non è moda S'ho strappeso Siamo i Beatles, siamo i Sex Pistols, in giro ci stanno chiamando Sex Beatles, DPC Gang non ci servono amici, alzo soldi, alzo soldi amico, stiamo regalando amore in giro, da queste parti è sempre San Valentino, lei vuole provare un po' tutti i gusti, gelato, gelato, gelato per tutti. Prendo sempre tre gusti, fumo un cono gelato, ho tre collane al collo, sembro un cono gelato, la tua ragazza si scioglie come un cono gelato, mi tuffo verso i soldi come un doppio carpiato. Prendo sempre tre gusti, fumo un cono gelato, ho tre collane al collo, sembro un cono gelato, la tua ragazza si scioglie come un cono gelato, mi tuffo verso i soldi come un doppio carpiato.